Questo servizio è offerto da Coop Services, risorse umane e soluzioni per il territorio. Il Laboratorio Lirico del Veneto nasce 9 anni fa da una felice intuizione del tenore montagnanese Christian Ricci e ha lo scopo di promuovere la formazione di nuovi interpreti nel campo dell'opera lirica. Per questo, tutti gli anni, organizza concerti, corsi di perfezionamento e soprattutto eroga molte borse di studio ai più meritevoli. Il progetto inizialmente aveva una vocazione regionale, ma ormai ha raggiunto una notorietà internazionale. Il concerto lirico di oggi inaugura la stagione lirica della primavera 2011 ed è ospitato nella Sala Nobile di Palazzo Valeri, che da qualche anno è anche la sede di Credi Veneto. Sono accorse tantissime persone, tutte desiderose di godere per un paio di ore di quelle emozioni che soltanto la musica lirica può trasmettere. Al termine del concerto abbiamo incontrato Diana, Beatrice e Fausto, che ci hanno confermato l'importanza del Laboratorio Lirico del Veneto. Siamo con Fausto Di Benedetto, che è un docente del laboratorio lirico e che ha avuto esperienze musicali non soltanto in Italia ma anche in Europa. Che differenze hai riscontrato? Qui in Italia devo dire c'è un attaccamento molto più radicale verso questo genere di cultura, all'estero c'è un apprezzamento un po' più direi superficiale, d'altra parte qui in Italia insomma andiamo in qualsiasi città, ci sono tantissimi riferimenti alle opere, ci sono tantissimi teatri, personaggi che fanno parte della nostra storia. L'importanza del laboratorio lirico del Veneto quale può essere per il mondo, per il movimento della lirica? Sicuramente una porta. Io credo che ci possa essere la possibilità per ragazzi che si vogliono avvicinare, che vogliono avere della chiarezza, vogliono avere un supporto tecnico ovviamente, nonché musicale, una chiarezza anche sulle possibilità personali e una porta aperta. Io concordo appieno con quello che ha detto Diana naturalmente e in più sottolineo che per me è anche importante, soprattutto qui in Veneto, dare la possibilità a giovani veneti di emergere. Servata onorante dell'umare per la priezza cagno colore quando sponta la luna a mare chiare. Erano davvero tante le autorità presenti alla serata, tutte concordi nel sostenere la centralità e l'unicità della cultura per la nostra economia. La lirica e comunque la cultura serve per lo sviluppo del nostro territorio? Io credo assolutamente sì, una testimonianza è stata vista stasera, quindi l'obiettivo maggiore è quello di fare un grande progetto europeo dove il laboratorio lirico di Montagnana farà da capofila, riuscire ad esportare questa grande cultura. La cultura fa economia, significa attirare turisti, ma in particolar modo esportare questo concetto che è quello di poter dare emozioni in grandi salotti, anche in giro per l'Italia, ma anche in particolar modo per l'Europa. Entrare a contatto con le cose belle del mondo, mettere e sentire buona musica, avere il privilegio di entrare in palazzi così belli che rappresentano così bene la nostra storia, di uscire su una piazza come quella di Montagnana, questi sono pezzettini di bellezza e di felicità che rendono migliore la vita nostra e di quelli che ci stanno intorno. Quanto può essere importante la musica lirica e la cultura per Montagnana? Io credo che possa essere importante come un tassello che deve essere unito ad altre prerogative che ha Montagnana, senz'altro per le sue bellezze architettoniche, per la sua tradizione storica, per le sue prelibatezze, il nostro prosciutto eccetera, e credo anche nel contesto artigianale. Tutto deve fare sistema, tutto deve fare rete, come è stato chiaramente espresso durante questo incontro. Il laboratorio lirico Veneto ormai è una realtà non soltanto di livello nazionale, vero? Sì, è una realtà di livello nazionale,
un passettino indietro, regionale e adesso internazionale. Quali sono i progetti di sviluppo dell'iniziativa? Sostanzialmente il progetto nasce con un coming progress interno che step by step raggiunge ovviamente di anno in anno livelli sempre maggiori. Ovviamente le occasioni per una crescita non mancano. Noi siamo per il 2011 a festeggiare i 100 anni del debutto artistico di Pertile e Martinelli e questo lascerà spazio a grandissime iniziative. Quando io sono partito a fare il sindaco, Cristian Ricci è venuto da me un progetto di valorizzare quella che era la nostra tradizione musicale. Io ci ho creduto subito, ho pensato che fosse un progetto molto utile alla città e soprattutto un doveroso omaggio a due dei più grandi artisti della lirica che l'Italia abbia mai avuto, Aureliano Pertile e Giovanni Martinelli. La musica lirica è una tradizione di Montagnana, ma la cultura in generale non è solo musica, ma anche cultura gastronomica. Abbiamo abbinato la grande musica con la grande cucina. Quindi in definitiva musica, cultura e tradizione veneta sia per le orecchie e anche per il palato.